infatti ci ritroviamo per la seconda parte di Mangiare Insieme per un tiramisù con l'amico David Mezzacchi. Salute di l'osteria, dunque un istrotello e di noi l'altro verso. Per un momento si bassa nudello perché un tempo per me, un tempo di una sauce, un bel dolciume. Allora David, abbiamo principiato appena, prima abbiamo dato l'ingrediente, ma ramenta la sauce, si bene, può avere un tauscreno, se volete, e dunque per su tiramisù ti lascio gli ingredienti. L'uovo fresco. L'uovo fresco, l'uovo, il brocio, il zucchero, le fragole. Biologiche? Biologiche, di qui, da ghiaccio, verso sarola carcopino. Il crumble. Mi ha spiegato dopo come lo si fa. Perché qui è già fatto. Il limone. Limone, verde, e il sciroppo per i biscotti. Allora perché avevi scelto giusto appunto un limone verde? Per me è appena più pudente. Marche più gusto. Marche più gusto. E con il brocio viene a rialzare appena il gusto di brocio. D'accordo, allora qui prima abbiamo principiato dunque a mettere i nostri biscottini che abbiamo messo dentro dunque acqua, zucchero e acqua viva e limone. E limone, senza scordarci di un limone. E dunque abbiamo messo i nostri biscottini a bagno e ora che ci verrà a fare? Ma fa a crema. A crema, dunque abbiamo ghiacciato il bianco, l'abbiamo messo da ganto e ci diamo dunque il giallo di lui. Allora, ho piato un piatto così, ma si può mettere di nuovo un giradoio qui. Allora, il zucchero. Dunque mettiamo il zucchero. Qui quanto ginè zucchero a mettere? 160 grammi. Allora, di una zosola per quante persone, Davide? 10. 10 persone. Allora, si può cacciare 10 bicchieri così. 10 bicchieri così. Poco presso, mica se voi vi facciate, guardate. Dunque, per 10 piattucci così. Queste cose per fare confitture, per esempio. Ci tocca appuntarlo a vigilia un dolciume così o il giorno stesso? Un giorno innanzi. Un giorno innanzi, che lo sia ben fresco. Dunque qui abbiamo mischiato il giallo e l'uovo con il zucchero. Vuoi dire metti ci ha sbiancato appena il giallo con il zucchero, appena mica il roppo, ma appena quantunque. E dopo abbiamo sciaccato a mettere il brocio in dentro. Della stessa maniera di fare un tiramisù, poco presso. Certi mettono il bianco, certi mettono l'oisani. Allora, ho fatto di mettere il bianco e ho detto che non faceva mica una crema che era appena più soffice nella preparazione. Ma qui non ne mettiamo mica, si fa proprio una crema. Ma qui c'est brocio capru. Capruno questo, Qui di Lucrezia, Charlotte e di Raffaele Vesperini. Dunque qui ci siamo da mettere 500 grammi di rocio. In 2 volte, hai visto? Metto mica tutte le stesse tempo. Il zucchero ne metti più, No, ce n'è abbastanza. Che musco qui oggi. Vedi? Ci sarà sempre appena di pezzi di brocio in dentro, Ma di questo che faceva gusto. Bon, la sicura, entrarci da facca o bikini, non è mica dopo in stagione, ma quantunque, di quando in quando ci vuole fare. Siete di mangiare deci, Ecco, uno starà, ci dobbiamo fare sempre appena viaggiare, tutta questa roba una. Dunque, torno l'ultimo pezzo e dopo mi appuntare le fragole. Allora, giusto appunto, per appuntare queste fragole, di bere che conto che c'è una maniera a rispettare questo coltello, non c'è mica scandale, queste fragole. Cioè, da va bene, dunque, giusto appunto, e così ti aiuterà di una mano, aiuta a crema che ha già appuntato stamane. Ecco. Allora, qui chi è? Questa è la crema fresca. D'accordo, dunque ce l'ha appuntata prima. Come la pronti? A un giradoio così. Metti mica zucchero? No, lo zucchero è qui. Non vale mica bene di ne mettere troppo. E dopo mette. Vuoi che ti aiuti? Così. Vedi? È bella zeppa? Che meraviglia. Si vorrebbe mettere appena in menta. Perché mica? Perché mica? Anche di pepe. Per rialzare il gusto di fragole. Lei ha mai intesa questa? Io sempre, quando già va un'insalata di fragole, metto sempre il pepe. Appena il zucchero, appena il limone, ma di nuovo appena di pepe, per rialzare. Per rialzare dunque il gusto della fragola. Dunque, c'è la sia così, sa crema. Si dene, È bella zeppa, è bella. Che la metto fresco.
È strano quantunque di due fa la vigilia, perché quando tu vai pare... È facile. Lasciamo qui e mi mette in te la sciuva. Allora, appena di limone, o metto gusti... A metà di guis e a metà di guis. D'accordo, aspetta, metti... È così. Senza forzare. Dunque, meida limone giallo e meida di limone verde. Io ho sicuramente ho solamente uno di l'altro, degli stessi. Allora, il nostro cameraman ci ha detto c'est difficile de trouver des fraises. Alors, c'est pas difficile de trouver des fraises, il faut juste attendre la saison. N'est-ce pas? Ecco. No, perché certe volte la gente non capisce mica che un mese di marzo o di veraggio ci siano mica i fragole. E fragole principe nuova. È vero. E sono più gustose. Sicuramente, ci vuole usare. Hanno piuttosto un gusto acqua. Che è un gusto di zucchero. E qui hanno un gusto di ader. Perché sono fatti di ader. Mica di un coso in aria. E così si sentono tutti i vecchi. E così, che ce la fare, basta. In giardino. Ce la zappa, acqua e sole. Ecco, ce n'è abbastanza. Vabbè, così, un lampo. Quello la metti qui in dentro. Così deve essere più facile per empire. Allora, stasera ho visto te, lui si bassa. Stasera cantiamo. Cantiamo? A faccati. A cercare facca per farmi una canzone? Sì, Con piacere, c'è la mistiale, non mica mistiadi, Ecco. Allora, qual è chi canta stasera? Beh, c'è un mio fratello Ludovic, un mio abo, Jean-Pierre, un altro fratello, e io. E di noi i clienti che vogliono cantare, che vogliono suonare. I clienti di noi che vogliono cantare, poi non hanno fatto piacere o sciapparci la rete. Tu i band, di guarda chi pia un po'. No, ma di una spertera ognuno può cantare, ognuno può suonare con una chitarra o con l'altra, e un mancino, per esempio. Ma i murati suonano di dritto. E stasera c'è da essere di noi un organetto. L'organetto? Un organetto con un'amica che da fare suonare con noi. O troviamo su Dolciube o Istrotello? Certe volte sì, mica tutti i giorni, dipende del mio senso, dipende quando ci penso, quando già tutti noi fragole, dipende del broccio, dipende di tutto. Allora qui c'è una maniera di noi, ma mette a o mica? Abbiamo da dare e fraule? Allora facci vedere come una ruina, una bella fraula come questa. Che facciamo, Ecco, qui c'è veramente un senso di un chef. Allora, sono state lavate già. Ci tagliato qui. Vedi? Dunque, c'è la scaballe, c'è la scaballe, dopo tagliamo in due e ficchiamo così. Semplicemente. O così, dipende. Come la tibar. Dunque, c'è la ampia, lo? O fondo, perché mi metto la crema dopo. D'accordo. O fondo è così, ciaccare così. Appoggiando appena. Allora, che troviamo di noi a Bistrotello come dolciume? C'è di tutto, Ci sono d'orte, di fragole, di rubi, di baraccucchi. Dipende dai giorni, dipende dalla pensata, dipende dalla creazione, dalla creatività. Ma tu sei di noi attenta a stagioni per avere frutti che hanno un gusto in generale? Frutti qui. Di qui? Ne metto qui? La maggior parte dei miei prodotti sono di qui. Che siano un'insalata, che sono i legumi, il bidello, l'agnello, i pesci qui, ben inteso. Se un po' mica, ben inteso, più prodotti d'altro. Ma il più importante è di far lavorare la gente qui. È sempre stato il mio scopo di far lavorare la gente qui per proporre una cucina che viene del nostro regione. Per esempio, se tu sei in Balagna a cercare a trovare a Jean-Luc Gironi. Che è sono tremende sovraule. E l'orto è magnifico. E di qui c'è Sébastien, c'è Anne, c'è appena di mondo. Davide, ti propongo dunque di gonfie, di mettere in ballo tutto su il dolciume. Così. Che non baspimo. Io ce la passo pas. Ce la passo pas. Compiamone uno e continuiamo nel frattempo a riempire. Ecco. E fraule. Allora, io ho messo l'usucchio così, ci ho picchiato appena per farlo là. Dunque, l'usucchio si mette o abbiamo messo e fraule. Dopo mi metto la crema. La crema. Vedi. Bide o mica. Guardate qui lo spettacolo. Ti lascio mettere. Allora, su Rambel, qui da giusto appunto l'abbiamo fatto.
lampa Cubo di ru. Ie, allora, di stesso beso. Zucchero. Di stesso beso. Ecco. Budiro, zucchero rosso, Ie. farina e a polverina di nocciole. Allora io, David, se tu mi permetti, aiuta a Baspa, Ie, sicuro. perché chi si occupa Baspa. Ah, Daniel Couteau. Hai aggiunto tutta la Piedi preparazione, bugiardi. tutta la puntera. Mi pare buono che già bene. Un spettacolo. Sì. Oh là là, Hai già sta anche io. un delizio. E poi è veramente buono sul roccio, eh? Di è fresco, Ie. di è semplice da fare, si può fare con i vostri figlioli, con l'amici. Piglia tutto, eh? Un delizio, allora stasera se Ah, questo potete è un dare dieta. parte da Uistrotello, andate a farvi una gantata. Ie, una sonata. Una giornata di noi e ti guardo presto perché ci ritroviamo lunedì per un altro dolciume. Buon appetito! Alunni.